Signori miei bentornati sul mio canale e questa ragazzi è Resistenza la penultima missione di questo Watch Dogs Bad Blood che poi ci porterà alla fine di questo DLC in proiezione Per Watch Dogs 2 E allora ci andremo Allora continuiamo lo stato della security ma qua è il nostro silo vero? Sì È vero ha detto che lo deve abbandonare perché non tanto più sicuro Ok vabbè Tanto direi di entrare dentro E poi vedere Ciò che succede Bang Tobias E allora sei pronto? Sì sto arrivando Ho il presentimento che si metterà molto male Eh non sei l'unico fra Non sei l'unico Vabbè Usiamo sto PC Merda c'è un topo nel computer Eh va bene Vuoi la guerra? E la guerra sia Brutto pezzo di merda E le miele intrusi che vuol dire? Prenderai il controllo di tutto Usa l'ascensore Sotto Sono venuti sotto Raga addio Sono venuti sotto Mi hanno trovato Sti stronzi mi hanno trovato Tanto Audio a sinistra Audio a sinistra No buono Uccisione sua Buonissimo Forza No ma perché non muori Mentre cadi? Perché sei così stronzo? Culo Merda Ma l'ho trovato Va bene Volevo fare il gentile con voi Ma evidentemente Non è questo il momento Non so che sei lì da qualche parte Tu sei sotto terra tra poco E questo è importante O sulla mensola di tua moglie Vedi un po' te decidi Tac Ma dove sparate? Ciao Ok devo fare tante puntabilità Per Ehm Poi Dopo Potermi potenziare bene Per l'ultima missione Tu cazzo Spari te Eliminare l'intrusi Già finiti Ehm Non mi piace Mi puzza Mi ero perso Cosa? È un silo gigante Gigante Discuterne proprio adesso Comunque questa colorazione È molto alla Watch Dogs Legend Si vede il proprio periodo Di transizione Verso qualcosa Di molto più colorato Molto più graffitario Devi arrivare alla sala comandi E impedire che accada Ci penso io Sala comandi è questa Bona Tengo fuori default Tu pensa alla sala comandi Ok Arrivano Eh l'ho visti Che devo fa? Hanno chiuso le porte Il che potrebbe essere bene Vuol dire che ci sono solo loro Beh questo è da vedere Ok Buono Ok Chi è che mi ha visto? Tutti Ok Vedi coglioni Sì sì Te lancia La grata Ti preoccupa Poi ci penso io Dove potessi prendere Dal dietro Guarda Sarebbe cosa Bella Buona e giusta Ma non ho La pistola Sei uno stronzo Ecco perché Sei stronzo tu Eh si apre un porcone Eh ti muovi male fra Ti muovi malissimo Perché ci sono prima io Ricordatelo Ti buona caput mondi Fatti sotto Ti aspetto Ah post Avvicinatevi Ale È proprio preso nel gozzo Raga Nel gozzo L'ho preso Anzi Nel gozzo O nergozzo Come dicono Al livorno Al livorno Al livorno Ti plantano anche una pallottola Nello stomaco Se è necessario Una secchiata di cazzi amari Eh Ah Fa male Bruer Una secchiata di cazzi amari Mi mancava Onestamente mi mancava Mancano quei due Non si può dire Non si può dire perché Bomba Che muori si può dire Però mi posso solo limitare a quello E a te che muori così A posto Allora usa Fa tutti i tuoi calcoli Credo Lo spacca Defendi il server A altre persone Bene così Oh la bruciala Carbonizzato Sembra che tutti i mini stronzi di internet Si siano uniti per formare questo enorme mega stronzo No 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 Trappola Brucialo vivo Scappa da lì Madonna ho rischiato veramente di morire Ok T'ho fulminato Prima ho impallinato Poi ho fulminato Vengono dal dietro Aspetta Stai scappando No non scappa Vi uccide tutti prima di scappare Non ti preoccupa Dove stai mirando tu? Bastardone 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 Ma teso l'agguato Ma che stronzo Ma che stronzo Ma secondo te no io sono così babbano Ma dove è lanciata fra Sprecato duemila euro di granata Sprecato duemila euro di granata Dollar in realtà Un colpo solo è passato troppo tardi Ah è passato troppo tardi La lasci lì invece Questa fa male Questa fa male Dietro Un po' come quando esplose il rifugio di Adam Ma hanno visto M'hanno visto Testa Testa nulla perché Bella Eccisione elite Ok colpo in testa Tanto muori lo stesso Anche con la corazza Comunque è sparita la zona rossa Dovrebbero essere finiti Finalmente dopo Dieci anni di sparatoria Si presenta Si palizza Tobias Un bel personaggio te eh Anzi Non è Tobias Ok Va bene Coltello in testa Cacciavite in testa Come cazzo Ecco Fai il fixer Cosa Non ce la faccio E invece si Il tuo momento Sarai proprio come uno degli eroi Dei tuoi fumetti Sono graphic novel Precisiamo Fatto Sì fatto Tutti e due Sì Entrambe I bersagli E Bene Bravo De volta vorrà vedere i colpi Ti mando la posizione Autosgatto Finti morti Ciao Che cazzo era quello Hai fatto schifo Autosgatto Fotto Zitto Omicidio suicidio Chiaro Mission complete ragazzi Bene Abbiamo rintracciato il topo Fammi gli auguri Vengo con te E' meglio se stavolta la ci farei a me Fruer Non di nuovo Ormai sono coinvolto E poi l'hai detto tu stesso Hai bisogno di me Sono sicuro di non aver usato quelle parole Ok Vedi che cosa riesci a scoprire E poi vieni Ok Al fine Ha sempre vinto a lui Comunque andiamo sopra Con questo trabiccolo Quando saremo lì Dovremmo fare un po' di strada Per cercare un'entrata Ci divideremo Se va tutto a puttane Tieni giù la testa E non muoverti Chiaro Attirerò l'attenzione su di me La pianti Di fare che? Piantala Di cercare sempre Di proteggermi Senti io No no Senti tu Lo so Lo so che non è tutta colpa tua Se mi trovo qui Non sono d'accordo con il modo Ma So che credevi di fare la cosa giusta Sto cercando di dire che Non mi devi niente Ray Finito? Sì Bene Cerchiamo l'entrata Il primo che vede qualcosa Chiama l'altro Atto 3 Resistenza portata a termine Abbiamo finito ragazzi La penultima missione Dell'atto 3 Ci rimarrà soltanto l'ultima The verdict In inglese Penso sia il verdict La traduzione Punta abitata a spendere Che a questo punto Sono 12 Basta Ne avanzano per 1 2 E 3 ragazzi Abbiamo finito Anche la stabilità Del murino di precisione Per quanto riguarda i progressi Siamo all'82% Sti cazzi Del Come si chiama Sti cazzi Degli adodiari Abbiamo completato La pulizia delle strade Le missioni online Sti cazzi Io non gioco quasi mai online Mi sto dirigendo laggiù Manca solo L'ultima missione E ragazzi Grazie della visione Like al video Iscrizione al canale Ci vediamo Proprio Per l'ultimo Atto Di questo Watch Dogs E Watch Dogs Bad Blood